Se vegnu curar buon anno e una buona felicità, se voli saper ci sia, deme un sceo e vago via. Buon anno e buon capodanno, buone feste e buone minestre. Una rocca de cana che fila dalla sopposta è il pan senza crosta, mi piace anche a me. Signora Parona, vi auguro un buon dì e una buona settimana. Signora Parona, vi auguro che la staga sana. Dosò dal Po da Ostiglia, Dio benedica voi e la vostra famiglia. Oh casa benedetta, che Dio ve la mantenga, con santità regressa e sempre più ne vegna. E pregheremo il Dio che ve mantenga sani, al parte gli altri anni ritorneremo ancora. Ciao ragazzi, quello che avete appena visto lo potremmo definire una sorta di rito propiziatorio, l'inizio di un rito propiziatorio, tra poco vedrete anche il seguito. Ed è una sorta di messaggio benaugurante in occasione dell'arrivo del nuovo anno, animato da questa cantilena semplice ma molto viva nella tradizione orale contadina. E a metterlo in scena questo rito sono gli amici e attori del Piccolo Teatro di Oppiano, una perla culturale non soltanto per questo paese dove mi trovo, ma anche per l'intero comprensorio della pianura veronese e persino oltre. Pensate che loro si occupano di tener viva questa tradizione orale contadina da oltre mezzo secolo attraverso degli spettacoli teatrali bellissimi di cui tra poco vi parlerò. Sappiate che la loro attività ha consentito di varcare ben oltre i confini provinciali, arrivando anche a livello internazionale. E tra gli estimatori del Piccolo Teatro di Oppiano c'è stato anche, pensate un po', Papa Wojtyla. Ma andiamo a scoprire allora chi sono questi attori, chi è il Piccolo Teatro di Oppiano. E sono i ragazzi, diciamo, anche se sono anziani, ma avevamo poi tutta la gamma dell'età del Piccolo Teatro di Oppiano. Innamorati della vostra cultura? Era gente che ci teneva ad essere del piccolo teatro, perché il piccolo teatro a volte li intervistava anche magari, ma sapevano che il piccolo teatro li amava perché erano le nostre radici, erano i nostri nonni, erano coloro che avevano fatto, diciamo, non l'Italia perché è troppo, ma avevano fatto la bassa, posso dirlo. E perché questo è importante anche per lei? Per me la cultura contadina dei nostri nonni è stata una grande cultura, guarda. Io intervistando per la mia tesi gli anziani, mi ricordo che ho riscoperto me stessa, diciamo quasi, magari le mie idiosincrasie si dice, no, le mie debolezze, perché le ereditiamo col sangue, ma anche con la saggezza, con i rapporti, insomma, a me viene da dire, perché i nonni lì adesso lasciamo un po' da parte, diciamocela. Erano curati, erano tenuti, forse perché economicamente magari neanche, ma soprattutto perché erano loro la saggezza. Mi ricordo sempre che a volte sono entrata in alcune case dove c'era l'entrata e poi c'era da una parte la porta della stalla e dall'altra la porta della cucina. Era una caratteristica nostra, ma la stalla, anche se faceva un po' di odore probabilmente, faceva parte della vita, non so se mi spiego, della quotidianità del contadino nostro. La lucerna del filò e uomini, donne, santi e madone. Sono questi i due titoli più importanti nell'opera del Piccolo Teatro di Oppiano. Pensate che questi due spettacoli hanno totalizzato nel primo caso più di 3.000 repliche e nel secondo quasi 1.000. Insomma, un successo straordinario, da ascrivere all'immane lavoro di ricerca storica e poi di messa in scena di due figure emblematiche per il Piccolo Teatro di Oppiano, i fratelli Modena, Giovanni
e Luigino, che nella loro attività non si sono soltanto limitati a cogliere gli aspetti preponderanti della cultura e della civiltà contadina, ispirati in questo dall'impareggiabile Dino Coltro, ma anche a trasferirli sul palcoscenico con raffinatezza, con eleganza, con grande fedeltà alla tradizione storica e anche, perché no, con quel pizzico di leggerezza, di ironia e di divertimento che è diventato alla lunga un vero e proprio marchio di fabbrica del piccolo teatro di Oppiano. Oggi purtroppo Luigino e Giovanni non ci sono più, ma l'attività del piccolo teatro di Oppiano continua perché la passione continua e ne è testimonianza l'attività di Nella, la moglie di Giovanni, che nella sua vita ha sposato per appunto non soltanto Giovanni, ma anche questo amore, questa passione per il racconto della tradizione contadina, soprattutto locale. Ma ora torniamo al rito propiziatorio perché, attenzione, sta arrivando la veggia. Brugnelo, Brugnelo, la veccia col campanello, brucia la veccia! Sole, protettore dei pitocchi, vieni a scaldarne! Fuoco, fuoco, fuoco! Sole, sole, sole! Fuoco, sole, fuoco! La rana nel fosso, l'acqua nel pozzo, l'erba sul campo, finestra va, torna l'oselo a volar. Vento, rivolta il formento! Baston, date al vento! Fuoco, brucia il baston! Acqua, smorza il fuoco! Bestia, bei acqua! Soga, libera bestia! Farvisi, taglia la soga! Soga! Soga, campane! Le campane con lo soga di benedizione! Tira, tira, tira il campano! Maria, bella, bella, vien dal cielo alla terra, e la terra la fa spin, e spin e fa il frutto. Madre Maria, che bel aiuto! La seolta dalla parte destra la vede una nuvola di tempesta, quella del soar, come la sal nel disnar. San Piero e San Paolo, dormio veglieo. Mino dormo, e gnanno veio. Cosa fa son vegno chi? Voglio oro, voglio argento. Mino voi, né oro né argento. Son vegno a insegnarvi le orazioni del tempo. Quando sentirì i tuoni a trarre, le nuvole a ruzzare, disari 3 volte alleluia, alleluia, alleluia. Salvarei le spighe anche alla ua, o andrei in che la valle scura dove non che sarà uomini con forche, né donne con rocche, manco un butin la cuna, che sarà che il piccolo Selin dalla pena bruna. Io mi ricordo quando il piccolo teatro era venuto al mio paese sotto un porticato a registrare, tra l'altro una serata di fronte alla Rai, per cui credo che quello sia un ricordo indelebile, e tutti questi momenti ti fanno ritornare ai momenti in cui veramente da piccoli si giocava nei campi, si andava a seguire le donne che facevano la semina o gli uomini che facevano il raccolto. Mi ricordo quando si andava attorno alla Mieti Trebbia, che allora erano macchine pesanti, sporche, facevano un polverone da matti, e mi ricordo proprio questo l'abbigliamento che hanno le signore stasera, che lo portavano le nostre mamme e tornavano a casa veramente stanche ma felici per aver portato a termine una giornata di raccolto, una giornata che poteva essere fruttuosa per la campagna, per la famiglia, e credo che queste siano le cose che noi dovremmo rivalutare e ricordare,
perché senza la campagna, senza l'agricoltura, e questo è un tema di cui si sta dibattendo in questi momenti, ricordiamoci tutti che non si vive, e ricordiamo quali sono i veri valori della vita contadina. Qual è, secondo lei, il valore che ha saputo trasmettere in tutti questi anni il piccolo teatro di Oppiano? Ma penso proprio questa saggezza, questa voglia anche di stare insieme, il godere di stare insieme con gli altri, il cantare insieme. Personalmente ho avuto anch'io il piacere e l'onore di collaborare con Giovanni Modena, anche se purtroppo soltanto per pochissimo tempo. È stata un'occasione di un Natale di diversi anni fa, quando insieme a lui e gli attori amici del piccolo teatro di Oppiano sono andato a vivere il rito della Santa Notte, questo percorso itinerante cantato andando a trovare le famiglie di Oppiano. Ed è stata un'esperienza veramente piacevole e illuminante, perché mi ha trasmesso quel senso di identità e di senso delle radici che permea l'anima del piccolo teatro di Oppiano, di cui fa parte anche Silvia da sempre. Silvia, che è la figlia di Nella e di Giovanni, che in questo mondo ti si è trovata dentro, anche se con grande piacere, come lei stessa mi ha confidato. E uno dei frutti di questa sua passione è un volume che ha pubblicato recentemente, dal titolo squisitamente dialettale e inequivocabilmente autentico. Silvia, al manco si può ricordare con un libro? Sì, davvero, al manco, questo avverbio usato tantissimo, peraltro un termine italiano. Abbiamo voluto documentare le case rurali abbandonate perché, a nostro modo di vedere, sono testimoni di un passato recente, ma ricco di storia, di valori, che va trasmesso alle generazioni future. Insomma, il papà ha contagiato anche te, oltre alla mamma. Sì, posso dire di sì. Io ricordo quando bambina lo seguivo durante le interviste, quindi davvero credo nel valore della testimonianza. Sento una ricchezza umana, prima di tutto, perché nel piccolo teatro io ho avuto la famiglia nella famiglia. Posso dire di aver avuto 20 fratelli, 30 zii, tantissimi nonni, perché si viveva una relazione sana, genuina, nel piacere di trasmettere attraverso il teatro quella che era la cultura della nostra gente. E mi fa molto piacere adesso avere la possibilità, attraverso i nuovi mezzi che ci sono, di continuare proprio a tramandare questa cultura, la cultura della nostra gente, ricca di valori che vanno davvero mantenuti. E adesso Giovanni le là che se le conta con San Serafino magari? Ma Giovanni è anche qui nella sua casa, vicino a noi, ecco. Poi sì, sicuramente pensa, si sono voluti di un bene questi due fratelli, che era una cosa meravigliosa. Sai che siamo ancora molto legati anche agli anziani, anche a quelli che hanno fatto parte, insomma, del gruppo, anche se molti ormai ci hanno lasciato, ma probabilmente saranno ancora là che faranno teatro con gli angeli o davanti al Signore, se che permette, perché abbiamo fatti davanti al Papa. Cosa vorresti dire al papà? Al papà, ti ringrazio per questa domanda. Il papà innanzitutto che ha trasmesso un grande amore che è stato ricambiato a me e alla mamma. Vorrei chiedergli se stiamo rendendolo orgoglioso e se ha piacere che le sue opere vengano portate avanti in questo modo, soprattutto come le stiamo sviluppando. Se il fuoco chiama il sole e il sole che risponde, sarà un buon anno. Se il fuoco chiama il sole e il sole che risponde, sarà un buon anno. E stanno il Brunella brusa beh, pane e vino ne darà e pane e vino il mancherà. Pane e vino ne darà, pane e vino il mancherà.